Dillo. Guardo il mare e penso alla mia vita, penso ai miei figli, ai miei nipoti e al mio sanque che continua a circolare e a dare frutti. La distanza che passa tra me e voi è grande ma non potrà mai separarsi. L'amore che ci lega è immenso. Respiro quest'aria mite e rivolgo lo sguardo verso l'orizzonte. Prende forme lentamente la cornice dorata e la tela pregiata che rappresenta i vostri visi sorridenti. Vedo attraverso i vostri occhi la vostra anima, un brivido percorre la mia pelle e di una lacrima scende sul mio viso. Famiglia, mia famiglia, valore sacro e unico, battito del mio cuore e sentimento puro. Nei miei bracci avvolgono i vostri corpi, in un abbraccio sincero. Il mio amore per l'eternità è il mio essere per tutta l'esistenza. Ma con questo hanno promosso alle medie, no? Eh, non ho recitato tanto bene, bene. No, bravo. Bravo.